e alla sua Lectio Magistralis. Buon ascolto a tutti. Queridas amigas, queridos amigos, buenas tardes. Bueno, ante todo, me excuso por no poder hablar. A pesar de tantos años como llevo viniendo a Italia, no puedo hablar todavía italiano. Yo capisco benissimo l'italiano, ma non lo parlo. En cualquier caso, voy a intentar leer un texto lentamente, de modo que mi amable traductora pueda seguir y pueda hacer llegar el texto en italiano a ustedes. El título de mi charla ¿Es tolerable la tolleranza religiosa? Allora, il titolo della mia esposizione è tollerabile la tolleranza religiosa? Vivimos una época, supongo que hay que decir afortunada, en la cual toda forma de tolerancia se recomienda prácticamente sola, mientras que intolerancias, prohibiciones y cualquier otro tipo de intransigencia nunca logran justificarse plenamente y siempre dejan un regusto de arbitrariedad dictatorial. La tolerancia universalmente recomendada no se refiere, empero, a conocimientos propiamente dichos, sino a formas de vida o a interpretaciones de sentido, digamos, existencial. En el terreno que cubre la ciencia, con su visión objetiva, experimental, contrastable y a menudo formalizable de la realidad, el margen de tolerancia hacia saberes basados en leyendas y tradiciones inverificables es sumamente reducido. Aceptamos con bastante naturalidad que un creyente en la reencarnación de las almas se haga oír en un congreso de teología o en un curso de antropología, pero no admitimos que haya cátedras de astrología en las universidades serias o que se incluya el espiritismo como asignatura en la escuela pública. Por decirlo recurriendo a una metáfora que se remonta a muchos siglos atrás, el mundo en que vivimos y del que formamos parte es un libro cuyo mensaje poético puede interpretarse de muy diferentes modos, pero que está escrito en una lengua cuya sintaxis y semántica elemental las establece de forma universal el método científico. Viviamo in un'epoca che suppongo che bisogna definire fortunata, in cui ogni forma di tolleranza viene raccomandata praticamente da sola, mentre che le intolleranze, le proibizioni e ogni tipo di intransigenza non si possono mai giustificare pienamente e sempre lasciano un retrogusto di arbitrarietà dittatoriale. La tolleranza universalmente raccomandata non si riferisce a conoscenze propriamente dette, ma a forma di vita o a interpretazioni di sentito, diciamo, esistenziali. Nel terreno che la scienza ricopre con la sua visione oggettiva, sperimentale, verificabile e spesso formalizzabile della realtà, il margine della tolleranza verso i saperi basati in leggende e tradizioni inverificabili è sommamente ridotto. Accettiamo con bastante naturalezza che un credente nella reincarnazione dell'anima si faccia ascoltare in un congresso di teologia o in un corso di antropologia, però non ammettiamo che ci siano cattedre di astrologia nelle università serie o che venga incluso lo spiritismo come materia nelle scuole pubbliche. Per dirlo usando una metafora di molti secoli fa,
il mondo in cui viviamo e del quale facciamo parte è un libro il cui messaggio poetico si può interpretare in molti differenti modi, però che è scritto in una lingua la cui sintassi e semantica elementare vengono stabilite da una forma universale dal metodo scientifico. La generalización de la tolerancia es sin duda una consecuencia del reconocimiento de derechos fundamentales idénticos para todos los seres humanos, o sea, de un concepto de igualdad que significa, como bien ha hecho notar Odo Marquardt, que todos podamos ser diferentes sin temor. Tenemos derecho a ser diferentes, es decir, compartimos el derecho, no la diferencia. Naturalmente, el derecho a la diferencia es igual para todos, o sea, que no equivale a una diferencia de derechos. Volveremos sobre las consecuencias de este principio esencial para la correcta comprensión del concepto actual de tolerancia. Baste ahora señalar que para alcanzar el objetivo, la libre diferencia sin temor, es imprescindible establecer el derecho común a una humanidad que, en tanto compartida, no es, desde luego, diferente, sino plena y consecuentemente semejante. Aquello en que no diferimos y que nos hace humanamente semejantes más allá y sobre todo antes de cualquier diferencia, es el fundamento de unas diferencias ni temibles ni temerosas que expresan nuestra libertad y, por tanto, la búsqueda abierta de nuestro destino. La generalizzazione della tolleranza è senza dubbio una conseguenza del riconoscimento di diritti fondamentali identici per tutti gli esseri umani, ossia di un concetto di uguaglianza che significa, come ben ha fatto notare Odo Marquardt, che tutti possiamo essere differenti senza paura. Abbiamo il diritto a essere differenti, cioè condividiamo il diritto, non la differenza. Naturalmente il diritto alla differenza è uguale per tutti, ossia che non equivale a una differenza di diritti. Torneremo sulle conseguenze di questo principio essenziale per la corretta comprensione del concetto attuale di tolleranza. Basti ora segnalare che per raggiungere l'obiettivo, cioè la libera differenza senza paure, è imprescindibile stabilire il diritto comune a una umanità che, in quanto condivisa, non è differente, ma pienamente e conseguentemente simile. Ciò in cui non siamo differenti e che ci fa umanamente simili, al di là e soprattutto prima di qualsiasi differenza, è il fondamento di alcune differenze non temerose né temibili, che esprimono la nostra libertà e pertanto la ricerca aperta del nostro destino. ¿Qué es lo que compartimos? O, por decirlo de otro modo, ¿a qué llamamos humanidad? Cada uno de nosotros, creo que esto puede establecerse por igual dentro de cualquier cultura y en cualquier época, aunque con diversas fórmulas expresivas, cada uno de nosotros advierte que vivir es juntamente una función biológica y una experiencia simbólica. Ambos aspectos permanecen en constante interrelación, cuyas incidencias y altibajos acertamos a comprender de manera muy parcial. Por ello, es una permanente tentación tratar de entenderlos por separado, como formas de vida puras o, para utilizar la expresión clásica, absolutas. Una función biológica que nada debe a la experiencia simbólica, una experiencia simbólica que puede desligarse triunfalmente de su función biológica. Incluso hemos acuñado figuras para que protagonicen estos absolutos. El animal, que es biología libre de símbolos, y el ángel o el Dios, que es simbología no biológica. Ambas figuraciones presentan dificultades, porque sabemos que los animales existen, pero ignoramos el nivel simbólico de su intimidad experimental. Y conocemos íntimamente lo que simbolizan ángeles y dioses, pero podemos dudar seriamente de que existan. No lograremos identificarnos plenamente con unos o con otros sin mutilarlos y, desde luego, sin malentendernos radicalmente. Cos'è ciò che condividiamo?
o per dirlo in altra maniera, che cosa chiamiamo umanità? Ciascuno di noi, e credo che questo può essere stabilito in ugual maniera dentro di ogni cultura e in qualsiasi epoca, sebbene con diverse formule espressive, ciascuno di noi avverte che vivere è insieme una funzione biologica e un'esperienza simbolica. Entrambi gli aspetti rimangono in costante interrelazione, le cui incidenze, gli alti e bassi, riusciamo a comprendere in modo molto parziale. Per quello è una permanente tentazione cercare di intenderli separatamente come forme di vite pure o, per utilizzare l'espressione classica, assolute. Una funzione biologica che non deve niente all'esperienza simbolica è un'esperienza simbolica che può slegarsi trionfalmente dalla sua funzione biologica. Incluso abbiamo coniato figure che protagonizzino questi assoluti. L'animale, che è la biologia libera dai simboli, e l'angelo o il Dio, che è la simbologia non biologica. Entrambe le figure presentano difficoltà, in quanto sappiamo che gli animali esistono, però ignoriamo il loro livello simbolico e il livello simbolico della loro intimità sperimentale, e conosciamo intimamente ciò che simbolizzano angeli e dei, però possiamo dubitare seriamente del fatto che esistano. Non riusciremo a identificarci pienamente con nessuno dei due senza mutilarci e senza fraintenderci radicalmente. Tampoco los intentos de jerarquizar ambas vertientes de la misma realidad vital humana, priorizando la función biológica, como hacen, por ejemplo, la neurociencia y la psicología evolutiva, o la experiencia simbólica, como propugna el idealismo metafísico y poético, tampoco obtienen resultados más inasequibles al desaliento de la contradicción y la crítica. A la sabia admonición pascaliana de que quien pretende a toda costa hacerse el ángel termina haciendo el animal, podemos añadirle un reverso de precaución contra el cientificismo, especialmente útil en la actualidad. Los que se empeñan en animalizar nuestra condición simbólica terminan por reducir a estrategia evolutiva las alas del querubín. Y que nadie pida ayuda a nuestra herencia ilustrada, porque la ilustración consiste en desvelar y revelar tanto las formas antiguas como las nuevas de superstizione. E nemmeno i tentativi di gerarchizzare entrambe le vertenti della stessa realtà vitale umana, priorizzando la funzione biologica, come fanno per esempio la neuroscienza e la psicologia evolutiva, o l'esperienza simbolica, come propugna l'idealismo metafisico e poetico, ottengono risultati più scoraggianti della contraddizione e della critica. Alla saggia ammonizione pascaliana, secondo cui chi pretende a tutti i costi fare l'angelo termina facendo l'animale, possiamo aggiungere dall'altro lato la precauzione contro lo scientificismo, specialmente utile nell'attualità. Coloro che si impegnano in animalizzare la nostra condizione simbolica finiscono per ridurre a strategia evolutiva le ali del cherubino, e che nessuno chieda aiuto alla nostra eredità illuminata, perché l'illuminismo consiste nello svelare e in rivelare tanto le forme antiche come quelle nuove di superstizione. De modo que nuestra condición bifronte, pero única, presenta distintas exigencias intelectuales. La supervivencia biológica exige un conocimiento razonado y verificable, empíricamente sustentado, de la realidad objetiva, impersonal y no elegida, la que ofrece resistencia a la urgencia de los deseos, en que transcurre nuestra existencia. Mientras que la experiencia simbólica, referida a la otra dimensión de nuestra existencia, interpersonal y ávida de significados en que reconocernos, necesita disponibilidad y apertura de la imaginación creadora. La tolerancia es requerida para facilitar tales empeños distintos y complementarios. Y por tanto, también tiene características diferentes según el terreno intelectual en que se aplica. Debe haber tolerancia para la investigación científica, sin cortapisas ideológicas supersticiosas
que obstaculicen o prohíban la comprensión cada vez más fiable del mapa completo y el manual de instrucciones para el manejo de la realidad. Y no menos tolerancia para el libre juego de la imaginación, que busca significados humanos o sobrehumanos a nuestra experiencia, de vivir juntos, semejantes, entre lo que sabemos y lo que ignoramos, descubriendo o inventando objetivos para una existencia de cuya fragilidad irrepetible somos inmediatamente conscientes. Hasta aquí, más o menos, la cuestión está aceptablemente clara. La verdadera dificultad comienza cuando estas tareas intelectuales se salen de sus goznes, como los tiempos en que vivimos, según la célebre queja de Hamlet, y pretenden dictar su arbitrio fuera del campo de juego en el que tienen razonable competencia. Di modo che la nostra condizione bifronte, però unica, presenta distinte esigenze intellettuali. Da un lato la sopravvivenza biologica esige una conoscenza ragionata e verificabile, empiricamente fondata della realtà oggettiva, impersonale e non scelta, che offre una resistenza alle urgenze dei desideri, in cui trascorre la nostra esistenza, mentre che dall'altro lato l'esperienza simbolica, riferita all'altra dimensione della nostra esistenza, interpersonale e avida di significati in cui riconoscerci, ha bisogno di disponibilità e apertura dell'immaginazione creatrice. La tolleranza è richiesta per facilitare questi impegni distinti e complementari e pertanto possiede anche caratteristiche differenti, secondo il terreno intellettuale a cui si applica. Deve esserci tolleranza per la ricerca scientifica, senza ostacoli ideologici e superstiziosi che ostacolino e proibiscano la comprensione ogni volta più sicura e fidata della mappa completa e del manuale di istruzioni per l'uso della realtà. E non meno tolleranza per il libero gioco dell'immaginazione che cerca significati umani o sovrumani alla nostra esperienza del vivere insieme ai nostri simili, tra ciò che sappiamo e ciò che ignoriamo, scoprendo o inventando obiettivi per un'esistenza la cui fragilità irrepetibile è parte della nostra coscienza. Fin qui più o meno la questione è accettabilmente chiara. La vera difficoltà comincia quando questi compiti intellettuali escono dai propri cardini, come i tempi in cui viviamo, secondo la celebre lamentela di Hamlet, e pretende dittare il suo arbitrio fuori dal campo di gioco in cui ha una ragionevole competenza. Por supuesto, no me refiero a las lógicas y esperables contaminaciones entre labores de la ciencia y artes de la imaginación. La condición humana es única, como ya hemos dicho, y la agobiante urgencia de nuestra vida no tolera a la pedantería ni al escrúpulo establecer infranqueables compartimentos estancos en nuestro múltiple afán de entender para vivir. Los experimentos científicos cabalgan a menudo sobre corceles criados por el anhelo de significado y la experiencia poética de la vida interpreta a partir de cuanto sabemos comprobar y calcular. Todo esto resulta muy comprensible, incluso yo creo que necesario. El problema auténtico comienza cuando la ciencia y la poesía no se limitan a ser cómplices o al menos rivales complementarias, sino que tratan de sustituirse mutuamente, suprimiendo a su contraria. Es decir, cuando la poesía pretende saber más que la ciencia respecto al funcionamiento y naturaleza de lo que hay, o cuando la ciencia decreta que la vida humana es un fenómeno sin trascendencia ninguna, intrascendente como cualquier otro, cuyo verdadero significado se agota en su descripción objetiva, que incluye la génesis evolutiva de la que procede. Se trata de abusos semejantes que a veces se responden uno a otro airadamente. Sicuramente non mi riferisco alle logiche e auspicabili contaminazioni tra lavoro della scienza e arte dell'immaginazione. La condizione umana è unica, come già abbiamo detto, e l'angosciante urgenza della nostra vita non tollera che la pedanteria né lo scrupolo stabiliscano compartimenti stagni indivisibili nel nostro multiple affanno di intendere per capire.
Gli esperimenti scientifici cavalcano spesso su destrieri creati al fine di coltivare il nostro anelo di significato e l'esperienza poetica della vita interpreta a partire da quanto sappiamo comprovare e calcolare. Tutto questo risulta molto comprensibile, incluso, io credo, necessario. Il problema autentico comincia quando la scienza e la poesia non si limitano a essere complici o almeno rivali complementari, ma cercano di sostituirsi l'una all'altra, sopprimendo il suo contrario. Cioè, quando la poesia pretende sapere più che la scienza rispetto al funzionamento e alla natura di ciò che esiste, o quando la scienza decreta che la vita umana è un fenomeno senza nessun tipo di trascendenza, intrascendente come qualsiasi altro, il cui vero significato si riduce nella sua descrizione oggettiva, che include la genesi evolutiva da cui precede. Si tratta di abusi simili che a volte si rispondono l'uno all'altro furiosamente. La poesía que se toma científicamente en serio a sí misma y pretende tener una explicación del cosmos mejor que la ofrecida por el método científico es lo que suele llamarse religión. Su única excusa es que se trata de una supervivencia del pasado en que la ciencia era menos que un esbozo y por entonces cumplió la función de calmar la incertidumbre de la ignorancia, tapando la ignorancia con leyendas. En la acera de enfrente está la actitud de quienes confunden el experimento con la experiencia, decidiendo que toda pretensión de significado simbólico, es decir, poético, que no se atenga al materialismo que da cuenta exterior de los efectos y las causas, es un engaño nocivo, voluntario o involuntario. Esta pretensión reductora no es, claro, científica, sino cientifista, es decir, que convierte a la ciencia en ideología, y su única excusa es que responde a la secular agresión contra el conocimiento verificable de las instituciones religiosas, poderosas e inquisitoriales antaño, pero también hoy en demasiadas ocasiones y lugares. La poesia che si prende troppo scientificamente in serio e pretende avere una spiegazione del cosmos migliore che quella offerta dal metodo scientifico è ciò che siamo soliti chiamare religione. La sua unica scusa è che si tratta di una sopravvivenza del passato in cui la scienza era meno che un abbozzo e quindi ha compiuto la funzione di calmare le incertezze dell'ignoranza, coprendo l'ignoranza con leggende. D'altra parte c'è l'atteggiamento di coloro che confondono l'esperimento con l'esperienza, decidendo che ogni pretesa di significato simbolico, cioè poetico, che non si attenga al materialismo, che dà conto esteriore degli effetti e delle cause, è un inganno nocivo, volontario o involontario. Questa pretesa riduttrice non è chiaramente scientifica, ma scientificista, cioè che converte la scienza in ideologia, e la sua unica scusa è che risponde alla secolare aggressione contro la conoscenza verificabile delle istituzioni religiose, potenti e inquisitoriali antiche, però anche oggi in troppe occasioni e luoghi. A mi juicio, uno de los pensadores que mejor se ha ocupado de este conflicto de jurisdicciones intelectuales es George Santayana, en sus interpretaciones de poesía y religión. Dado que es un autor menos recordado de lo debido, me permito citarle con cierta extensión. Habla Santayana. La excelencia de la religión se debe a una idealización de la experiencia, que, aunque ennoblece a la religión cuando se la trata como poesía, la convierte necesariamente en falsa cuando se la trata como ciencia. Su función consiste más bien en extraer de los materiales de la realidad una imagen de ese ideal al que la realidad debería conformarse y, por anticipación, hacernos ciudadanos del mundo que anhelamos. Hasta aquí Santayana. Por tanto, sigo citándole, las doctrinas religiosas harían bien en abandonar sus pretensiones de ocuparse de cuestiones de hecho. Tal pretensión no solo es la fuente de los conflictos de la religión con la ciencia y de las vanas y amargas controversias entre las sectas, sino que también es causa
de la impureza e incoherencia de la religión en el alma, cuando busca sus sanciones en la esfera de la realidad y olvida che su funzione propria es expresare l'ideale. Hasta aquí Santayana. A mio giudizio, uno dei pensatori che meglio si è occupato di questo conflitto di giurisdizioni intellettuali è George Santayana, nel suo Interpretazioni di poesia e religione. Dato che è un autore meno ricordato del dovuto, mi permetto citarlo con una certa estensione. Parla Santayana. L'eccellenza della religione si deve a una idealizzazione dell'esperienza che, sebbene nobiliti la religione quando la si tratta come poesia, la converte necessariamente in falsa quando la si tratta come scienza. La sua funzione consiste piuttosto in estrarre dai materiali della realtà un'immagine di quest'ideale, a cui la realtà dovrebbe conformarsi e per anticipazione farci cittadini del mondo a cui aspiriamo. Pertanto le dottrine religiose farebbero meglio ad abbandonare le proprie pretese di occuparsi di questioni di fatto, cioè della scienza. Questa pretesa non solo è la fonte dei conflitti della religione e della scienza e delle vane e amare controversie tra le sette, ma anche è causa delle impurezze e dell'incoerenza della religione nell'anima, quando cerca le sue sanzioni nella sfera della realtà e dimentica che la sua funzione propria è esprimere l'ideale. Sin embargo, es poco probable que los creyentes en cualquier fe religiosa se conformen con esta sensata caracterización de Santayana. Para ellos, la religión expresa desde luego un ideal, pero un ideal obligatorio, que ha de tener efectos comprobables en la conducta de los humanos y en la organización moral de la sociedad. Un ideal ejecutivo, no solo basado en la realidad bien comprendida, sino que también ha de ser realizado en el mundo, en activa polémica con los valores e interpretaciones poéticas que se le oponen. Para los fieles, la creencia religiosa no es fruto de la imaginación humana, sino de la revelación divina. Y para ellos, podríamos decir, parafraseando el famoso dictum de Marx, la cuestión no es sencillamente interpretar nuestra experiencia vital, sino transformarla de acuerdo con los dictados de preceptos che nos han sido dados por una autorità superiore. Ma è poco probabile che i credenti di qualsiasi fede religiosa si conformino con questa sensata caratterizzazione di Santayana. Per essi la religione esprime un ideale, però un ideale obbligatorio, che deve avere effetti comprovabili nella condotta degli esseri umani e nell'organizzazione morale della società. Un ideale esecutivo, non solo basato nella realtà bene compresa, ma anche che deve essere realizzato nel mondo, in attiva polemica con i valori e interpretazioni poetici che le si oppongono. Per i fedeli la credenza religiosa non è frutto dell'immaginazione umana, ma della rivelazione divina. E per essi, potremmo dire, parafrasando il famoso dictum di Marx, la questione non è semplicemente interpretare la nostra esperienza vitale, ma trasformarla d'accordo con i precetti che ci sono stati dati da un'autorità superiore. Las religiones no se ofrecen al creyente como lenguajes metafóricos disponibles para ayudarnos a soportar y, si es posible, degustar las peripecias de nuestra aventura como seres mortales e irrepetibles, al modo que podemos disponer de las obras de Shakespeare o Rilke, sino que proponen e incluso imponen un camino doctrinal capaz de salvarnos de nuestra condición vulnerable. Aspiran a brindar una solución sobrenatural a la perplejidad de nuestra condición natural. Desde lo sobrenatural resuelven los enigmas de la naturaleza, que así se hace en el fondo mucho más enigmática que nunca. Y también establecen las normas de conducta que rescatarán a los humanos de los sufrimientos y la muerte. Y precisamente esa inverosímil osadía, ofrecer no solo respuestas contundentes e inverificables, sino remedios para cuanto padecemos y tememos, es la base del éxito popular de las religiones en nuestra era, tan atribulada como cualquier otra, pero más escéptica que la mayoría de las anteriores.
Le religioni non si offrono al credente come linguaggi metaforici disponibili per aiutarci a sopportare e, se possibile, degustare le peripezie della nostra avventura come esseri immortali e irripetibili, così come possiamo disporre, per esempio, delle opere di Shakespeare o Rilke, ma propongono e incluso impongono un cammino dottrinale capace di salvarci dalla nostra condizione vulnerabile. Aspirano cioè a offrire una soluzione sovrannaturale alla perplessità della nostra condizione naturale. Dal soprannaturale risolvono gli enigmi della natura, che diventano fondamentalmente ancora più enigmatici che mai, e stabiliscono anche le norme di condotta che salverebbero gli uomini dalle sofferenze e dalla morte. E precisamente questa inverosimile audacia, cioè offrire non solo risposte contundenti e inverificabili, ma rimedi per quanti soffriamo e abbiamo paura, è la base del successo popolare delle religioni nella nostra era, tanto tribolata come qualsiasi altra, però più scettica che la maggior parte delle anteriori. Y de nuevo volvemos a tener que plantearnos la cuestión de la tolerancia. Por supuesto, nada hay que objetar democráticamente a ninguna creencia religiosa mientras se mantenga en el antes expresado registro simbólico y poético. Responde a la libertad de conciencia y, por tanto, es un derecho de cada cual. El problema es que los auténticos creyentes no solo ven su religión como un derecho personal, sino como una obligación para ellos mismos, pero también para los demás y para la sociedad en su conjunto. Y creen tener argumentos trascendentes para rechazar las leyes que van contra sus convicciones y para exigir que se dicten otras de acuerdo con la normativa divina. Cuando se trata de creencias individuales, el problema es menor, pero se agrava cuando intervienen las organizaciones jerárquicas de fieles religiosos, es decir, las iglesias. Cada iglesia o corporación religiosa es una estructura de poder con pretensiones de control e influencia social que intenta hacer prevalecer la respuesta sobrenatural sobre cualquier otra de índole científica, política, jurídica, etc. En su esencia misma está la intransigencia, porque lo que no se basa en razones difícilmente acatará ceder ante la crítica racional. Lo único que ha convertido en tolerantes con muchas renuencias a las grandes iglesias monoteístas es la debilidad política y la pérdida de peso social. Admitamos que mientras se atengan en sus procedimientos al juego democrático, tienen tanto derecho, aunque nunca más, desde luego, para hacerse oír en el debate público como cualquier otro grupo ideológico. Quindi dobbiamo nuovamente impostare la questione della tolleranza. Sicuramente non c'è niente da obiettare democraticamente a nessuna credenza religiosa, mentre che si mantenga nel registro simbolico e poetico di cui abbiamo prima parlato. Risponde alla libertà di coscienza e pertanto è un diritto di ciascuno di noi. Il problema è che gli autentici credenti non solo vedono la propria religione come un diritto personale, ma come un'obbligazione. Per loro stessi, però, anche la maggior parte delle persone, la società nel suo insieme deve vederla come tale e credono avere argomenti trascendenti per rifiutare le leggi che vanno contro delle proprie convinzioni e per esigere che si dettino altre leggi d'accordo con la normativa divina. Quando si tratta di credenze individuali il problema è minore, però si aggrava quando intervengono le organizzazioni gerarchiche dei fedeli religiosi, cioè la Chiesa. Ogni chiesa o corporazione religiosa è una struttura di potere con pretese di controllo e influenza sociale che cerca far prevalere la propria risposta sovrannaturale su qualsiasi altra di indole scientifica, politica, eccetera. Nella sua stessa essenza c'è l'intransigenza, perché ciò che non si basa in ragioni difficilmente accetterà sommettersi davanti alla critica razionale. L'unica cosa che ha convertito intolleranti con molta ripugnanza alle grandi chiese monoteiste è la debolezza politica e la perdita del peso sociale. Ammettendo che, mentre si attengano ai propri procedimenti del gioco democratico, hanno tanto diritto per farsi ascoltare nel dibattito politico come qualsiasi altro gruppo ideologico.
Por supuesto, lo que sería inadmisible es permitir que por motivos doctrinales esas iglesias difundan soflamas llamando a la subversión de las instituciones civiles y no digamos ya a convocar crímenes sagrados o discriminaciones de cualquier tipo entre ciudadanos, en razón de su sexo, por ejemplo. En cuestiones de hecho o de derecho, científicas, legales, etc., no cabe exigir dispensa alguna por razones religiosas, puesto que la religión es siempre una opinión privada que no puede imponerse a todos en nombre de ninguna autoridad extra o sobrehumana. Puede reclamar respeto, pero no más que el que merece quienes la desmienten. Y, desde luego, nunca será respetable la atrocidad, el crimen o la jerarquización de los humanos, por santas che siano le ragioni che las abonen. Sicuramente ciò che sarà inammissibile è permettere che per motivi dottrinali si diffondano proclama che chiamino alla sovversione delle istituzioni civili e non diciamo già che si convocano per commettere crimini sacri o discriminazioni di qualsiasi tipo tra i cittadini, per esempio per ragioni sessiste. In questioni di fatto o di diritto, scientifiche, legali, eccetera, non bisogna esigere dispensa alcuna per ragioni religiose, posto che la religione è sempre un'opinione privata che non può essere imposta a tutti in nome di nessuna autorità extra o sovrumana. Può richiedere rispetto, però non di più che quello che meritano chi la smentiscono. E in ogni modo non sarà mai rispettabile l'atrocità, il crimine o la gerarchizzazione degli esseri umani, per sante que siano le ragioni que la acreditino. En los estados de derecho consecuentemente laicos, es decir, democráticos, porque el laicismo es inseparable de la democracia si se toma a esta mínimamente en serio, el papel de las creencias religiosas y, sobre todo, de las iglesias está convenientemente restringido. Puede ejercerse libremente, pero siempre dentro del marco de las leyes civiles. La argumentación de los creyentes en cuestiones de valoración y de moralidad ha de ser atendida, aunque, como ha señalado Habermas, siempre que se exponga buscando razones que puedan también ser comprendidas por quienes no comparten su misma fe, no como dogmas revelados y, por tanto, indiscutibles o inapelables. En este aspecto, es inaceptable que los partidarios de lo sobrenatural apelen a una supuesta ley natural, ante la que deberían arrodillarse todas las dudas y cuestionamientos de quienes solo creen en una razón meramente humana, iluminada por la discusión con los semejantes, pero no sometida a ninguna revelación divina. Y, por supuesto, los primeros que deberían dar ejemplo de neutralidad religiosa tendrían que ser los gobernantes, renunciando a cualquier justificación sobrenatural de sus decisiones políticas o a exhibir en ceremonias civiles aparato religioso de cualquier clase. También renunciando a privilegiar el punto de vista religioso fideísta, aunque sea plural, frente a la incredulidad, tan religiosamente digna de reconocimiento como cualquier creencia. En este terreno, Mahoma, Santo Tomás de Aquino, el Dalai Lama o el Papa no gozan de ninguna prioridad intelectual ni moral sobre Voltaire, Freud o Nietzsche. Negli stati di diritto, conseguentemente laici, cioè democratici, in quanto il laicismo è inseparabile dalla democrazia, se si prende questa minimamente in serio, il ruolo delle credenze religiose e soprattutto delle chiese è convenientemente ristretto. Si può esercitare liberamente, però sempre dentro il marco delle leggi civili. L'argomentazione dei credenti in questioni di valutazione e di moralità deve essere ascoltata, sebbene, come ha segnalato Habermas, sempre che si esponga cercando ragioni che possano essere anche comprese da chi non condivide la sua stessa fede e non come dogmi rivelati e pertanto indiscutibili ed inappellabili. In questo senso è inaccettabile che i partidari del sovrannaturale si appellino a una teorica legge naturale
davanti alla quale dovrebbero inginocchiarsi tutti i dubbi e tutte le questioni di quanti solo credono in una ragione meramente umana, illuminata dalla discussione con i propri simili, però non sommessa a nessuna rivelazione divina. E sicuramente i primi che dovrebbero dare esempio di una neutralità religiosa dovrebbero essere i governanti, rinunciando a qualsiasi giustificazione sovrannaturale delle proprie decisioni politiche o a esibire in cerimonie civili ornamenti religiosi di ogni tipo. Anche rinunciando a privilegiare il punto di vista religioso fideista, sebbene sia il più pluralista, di fronte all'incredulità tanto religiosamente degna di riconoscimento come qualsiasi altra credenza. In questo senso Maometto, Santo Tommaso e il Dalai Lama o il Papa non godono di nessuna priorità intellettuale né morale su Voltaire, Freud o Nietzsche. Pero el punto más escabroso es el de la educación. Como se ha señalado, en cuestiones de hecho, científicas para entendernos, las explicaciones religiosas son inapelablemente inaceptables. Es decir, son falsas porque ningún hecho verificable podría falsarlas, según lo exigido por Popper, o comprobarlas jamás. Ni siquiera es concebible qué tipo de evidencia probatoria podría servir para demostrarlas. Y si son inaceptables como tales explicaciones, también lo serán como vía de aprendizaje para los neófitos, que además tienen menos recursos intelectuales para prevenirse de ellas. ¿Es, por tanto, tolerable la tolerancia de una enseñanza religiosa? No me refiero, obviamente, a la educación pública, de donde debe quedar excluida por elemental lógica democrática, sino incluso en los colegios privados. ¿Podemos las personas laicas preocupadas por la educación, que ha de ser siempre un esfuerzo hacia la veracidad o al menos hacia la probabilidad racionalmente mejor fundada, aunque deba de permanecer abierta y revisable, aprobar en nombre de la libertad que se enseñen falsedades o explicaciones inverificables a quienes menos pueden defenderse de ellas? Però il punto più scabroso è quello dell'educazione. Come è stato segnalato, in questioni di fatto, cioè scientifiche, le spiegazioni religiose sono inappellabilmente inaccettabili, cioè sono false, perché nessun fatto verificabile potrebbe falsificarle, secondo quello che ha detto Popper, o comprovarle. Neanche è concepibile quale tipo di evidenza probatoria potrebbe servire per dimostrarle. E se sono inaccettabili come tali spiegazioni, anche lo saranno come via di apprendimento per i neofiti, che tra l'altro hanno meno risorse intellettuali per proteggersi da esse. È pertanto tollerabile la tolleranza di un insegnamento religioso? Non mi riferisco ovviamente all'educazione pubblica, da dove dovrebbe essere esclusa per logica elementare e democratica, ma incluso dai collegi privati. Possiamo noi, persone laiche, preoccupate per l'educazione, che sempre deve essere uno sforzo verso la veracità o almeno verso la probabilità razionalmente meglio fondata, sebbene debba rimanere aperta e controllabile, approvare in nome della libertà che si insegnino falsità o spiegazioni inverificabili a coloro che meno possono difendersi davanti ad esse? Y no solo en cuestiones científicas objetivas, sino también en el terreno de la moral y los valores que debemos compartir. ¿Es asumible que se imparta una formación en estas materias que deje entender que no hay más obligaciones y preceptos éticos que los emanados por una autoridad sobrenatural o los que concuerdan sumisamente con ellos? Si la libertad de enseñanza prima por encima de cualquier otra consideración, ¿por qué la nigromancia o el espiritismo, así como la doctrina de la existencia de razas superiores, por ejemplo, están formal y universalmente excluidas de los planes de estudio? E non solo in questioni scientifiche o oggettive,
ma anche nel terreno della morale e dei valori che dobbiamo condividere. È assumibile che si impartisca una formazione di queste materie che smetta di intendere che non ci sono più obbligazioni e precetti etici che quelli emanati da un'autorità sovrannaturale o quelli che concordano sommessamente con essi? Se la libertà dell'insegnamento che eccelle su qualsiasi altra forma di considerazione, perché la negromanzia o lo spiritismo, così come la dottrina dell'esistenza di razze superiori, sono formalmente e universalmente escluse dai piani di studio? Para el creyente, su fe no es solamente una vía poética de interpretación del mundo, como quería Santayana, sino ante todo una fórmula para responder a las preguntas cosmológicas de manera taxativa y sobre todo una guía de cómo comportarse en el mundo. Si se adoctrina en una fe religiosa, se adoctrina en una forma de comportamiento que no puede ser puesta en duda, porque proviene directamente de la misma divinidad. Eso sí, vía clérigos. En ocasiones serán preceptos conservadores, en otros casos milenaristas y revolucionarios, en cualquier caso siempre dictados desde lo alto y no acordados entre los humanos. Tolerar cualquier enseñanza en materia de religión no es tolerar cualquier forma de pensar, sino cualquier forma de educar para vivir en sociedad. En nuestras sociedades abiertas y democráticas, pocos se atreven a negar esta tolerancia, aunque no es difícil darse cuenta de sus peligros. Sam Harris es uno de los pocos que han expresado abiertamente una opinión discrepante. Cito a Harris. Dado el vínculo que existe entre creencia y acción, está claro que no podemos ser más tolerantes con la diversidad de creencias religiosas que con una diversidad de creencias acerca de epidemiología o higiene básica. Per il credente la propria fede non è solamente una via poetica di interpretazione del mondo, come voleva Santayana, ma prima di tutto una formula per rispondere alle questioni cosmologiche in modo tassativo e soprattutto una guida di come comportarsi nel mondo. Se si indottrina in una fede religiosa, si indottrina in una forma di comportamento che non può essere messa in dubbio perché proviene direttamente dalla stessa divinità, questo sì, attraverso il clero. Alcune volte saranno precetti conservatori, in altri casi millenaristi e rivoluzionari, in qualsiasi modo sempre dettati dall'alto e non accordati tra gli umani. Tollerare qualsiasi insegnamento in materia di religione non è tollerare qualsiasi forma di pensare, ma qualsiasi forma di educare per vivere in società. Nelle nostre società aperte e democratiche, pochi hanno il coraggio di negare questa tolleranza, sebbene non sia difficile capire questi pericoli. Sam Harris è uno dei pochi che hanno espresso apertamente un'opinione discrepante. Parla Harris. Dato il vincolo che esiste tra scienza e azione, è chiaro che non possiamo essere più tolleranti con la diversità delle credenze religiose che con una diversità di credenze circa l'epidemiologia o l'igiene básica. Personalmente, creo que es una objeción digna de tener en cuenta, pero corremos el peligro de que solo sean perseguidas las supersticiones foráneas, mientras que se acepten sin escándalo mayor las tradicionales en nuestras comunidades. Para entendernos, que se censure como irracional la ablación del clítoris y se asuma como edificante el discurso del Papa contra el control de natalidad, por ejemplo. A veces parece razonable lo que no es sino una superstición habitual en nuestros pagos. Quienes preferimos que haya las menos prohibiciones posibles en esta sensible materia, debemos al menos reivindicar una libertad de crítica a la religión no menor de la que se concede a la religión misma. Es decir, que en todos los campos, y especialmente en la escuela, permanezca abierta la opción de denunciar la falsedad o la nocividad de las creencias religiosas en cuanto abandonan su papel poético y simbólico para pretender competir con la ciencia o con el discurso político. Ya sé que esto es difícil de llevar a cabo de manera institucional sin parecer intransigente, pero conviene recordar que en ciertas cuestiones una dosis de intransigencia forma parte insustituible de la salud mental
y moral. Personalmente, credo che un'obiezione degna di essere presa in considerazione, però corriamo il rischio che solo vengano perseguitate le superstizioni straniere, mentre che si accettino senza scandalo le tradizioni delle nostre comunità. Per capirci, che si censuri come irrazionale, per esempio, la cliterectomia e si assuma come edificante il discorso del Papa sul controllo delle nascite, per esempio. A volte pare ragionevole ciò che non è altro che una superstizione abituale delle nostre case. Coloro che preferiscono che ci siano meno proibizioni possibili in questa sensibile materia devono anche rivendicare una libertà di critica alla religione non minore di quella che si concede alla religione stessa, cioè che in tutti i campi, specialmente nella scuola, rimanga aperta l'opzione di denunciare la falsità o la nocività delle credenze religiose, in quanto abbandonano il proprio ruolo poetico e simbolico per pretendere di competere con la scienza o con il discorso politico. So già che questo è difficile da realizzare in modo istituzionale, senza sembrare intransigenti, però è conveniente ricordare che in alcune questioni una dose di intransigenza forma parte insostituibile della salute mentale e morale. Muchas gracias. Bueno, si hay alguna pregunta yo puedo contestarles o alguna observación por su parte. Speriamo che ci siano molte domande, molte questioni, dato che pensiamo che questo discorso sia stato molto interessante e abbia suscitato abbastanza interesse. Sí, a ver, yo veo mal. Aquí me parece que sí. Funziona, sì. Allora le parlo in italiano, lei lo comprende, parlo un po' più piano del solito. Dal senso generale del discorso che lei ha fatto, penso che sottoscriverebbe un'affermazione molto provocatoria di uno dei padri della scrittura ispanica, quando Borges diceva che in fin dei conti la metafisica e la religione è una branca, è una parte della letteratura fantastica. E quindi un po' come se, e questa è un po' la provocazione, un po' come se nei secoli ci fosse stato detto che per poterci addormentare un po' più tranquillamente la sera sarebbe opportuno leggere un piccolo capitolo di letteratura fantastica ogni sera per stare un po' più tranquilli. Se quiere le voy a explicar un poquito como prefiere. Bueno, yo no me atrevo, puedo compartir la idea de Borges de que la metafísica o la religión, etcétera, o la teología. Borges habla concretamente de la teología como ramas de una cierta literatura fantástica. En cualquier caso, para quitarle el aspecto que pueda tener, digamos, de censura, ¿no? A veces hablamos de literatura fantástica como queriendo decir algo que no tiene importancia o relevancia personal. No, yo creo que la metafísica, la religión pueden tener mucha importancia personal y es perfectamente respetable que la tengan. El problema es cuando, en vez de ser un derecho de la persona, se convierten en un deber de toda la colectividad. Ese es el punto en el que a mí me parece que surge el conflicto. Mientras sea una visión que da sentido y que permite vivir mejor a la persona, no hay nada que decir. El problema es cuando esa visión se convierte en una fuente de ordenanzas, de leyes y de imposición sobre nosotros.
Il problema fondamentale non nasce nel momento in cui la religione viene presa in considerazione dal punto di vista personale, perché ovviamente, come si è detto, è un diritto della privacy e della personalità di ciascuno di noi. Il problema fondamentale nasce nel momento in cui questo principio privato viene imposto alla sfera pubblica, quindi anche in maniera normativa, come un nucleo che dà luogo a normative e a leggi che vengono imposte alla collettività. Senta, salve. Vorrei sapere perché ce le dobbiamo godere queste imposizioni, perché ce le dobbiamo godere? A forza, come dicono qua. Perché tenemos que quitarnos necesariamente estas imposiciones? Bueno, yo no sé, digamos, si es una imposición, quiere decir que uno no la acepta voluntariamente. Entonces, toda la visión moderna de la sociedad dice que la sociedad requiere una aceptación voluntaria, por lo menos mayoritaria, de sus normas o de sus leyes. Votamos parlamentos, votamos leyes porque queremos participar y aceptar voluntariamente las normas que nos rigen. Donde yo no puedo votar, porque es el terreno de lo divino, de lo celestial, estoy sufriendo una imposición. Y eso va en contra, me parece, del sentir umano normal en las sociedades contemporáneas. Nella definizione di società moderna, le regole, le norme vengono votate dalle persone, quindi noi abbiamo il diritto di votare per esempio nel Parlamento, ma per quel che riguarda l'ambito del sovrannaturale non possiamo votare, non siamo liberi di votare, quindi le imposizioni che provengono da questo ambito devono essere accettate dai membri di una società, se non, almeno maggioritariamente. Se non tutti i membri della società accettano queste imposizioni, non possono venire imposte. Ecco perché bisognerebbe, almeno nel rispetto della società contemporanea, evitarle. Perché mi pare che qualcuno abbia detto che ciò di cui non si può parlare si deve tacere. Qua sono 2000 anni che parliamo su un fatto che nessuno conosce. Non vedo perché mi devo godere le imposizioni su un fatto che non sappiamo neanche se esiste. Estaba citando la proposición número 7 de Wittgenstein del Tractatus, ¿no? Sí, Dice, sí. Así que dice, por lo tanto nosotros estamos hablando de algo que al final de cuentas no sabemos. No, pero eso no. Una cosa es no saber y otra cosa es imponer un saber a los otros, ¿no? Entonces, no estamos hablando de un no saber. Estamos hablando de que alguien que no sabe, igual que nosotros, quiere imponernos su no saber como un saber. Eso es lo que estamos diciendo. No me pare, ¿verdad? Está volviendo a repetir lo mismo que Ya, sí, bueno, es lo mismo. Funziona? Non so se è traducibile, la domanda è questa, un po' provocatoria, perché non mi ha convinto una parte di questa sua bellissima lezione. Cioè noi in Italia, un po' grazie a Vico, un po' grazie a Leopardi anche, siamo abituati a legare la sapienza poetica, la poesia, anche alla filosofia e alla scienza. Nella sua lezione c'è uno sbilanciamento, diciamo, della sapienza poetica, che è conoscenza, similitudini, idee concomitanti, ha spostato questa sapienza e l'ha sbilanciata verso la religione. Noi di religione, io almeno intendo mitologia più che sapienza poetica, perché la poesia è altamente conoscitiva. La poesia e la sapienza poetica non è religione. Noi siamo abituati a vedere la religione come mitologia più che come sapienza poetica. Ecco, forse per la lettura di Vico, di Leopardi, anche perché Leopardi riteneva che gli scienziati sono tutti poeti.
e i grandi poeti sono scienziati, e Dante, Omero, Newton hanno una vena comune, diciamo, la grande vena delle similitudini. Quindi ecco, non mi ha convinto questa parte della sua lezione, ecco, questo sbilanciare la poesía verso la religione. Bueno, es que nosotros ahora, hoy, estamos acostumbrados a distinguir quizá con excesiva claridad, la poesía de la religión. Homero, por ejemplo, Homero hacía una poesía que era poesía y religión a la vez, ¿no? Una persona puede leer el Cantar de los Cantares, por ejemplo, de la Biblia, lo puede leer de una manera poética o, si quiere, de una manera religiosa, es decir, como símbolos de lo que nos interesa, de la forma en que tenemos de interpretar nuestra vida. Santayana, al cual yo he citado varias veces, dice que la poesía es el mundo de los símbolos cuando simplemente fantaseamos sobre ellos, y la religión es el mundo de los símbolos cuando nos creemos que son verdad. Pero bueno, en cualquier caso no es forzoso, porque Dante Alighieri, por ejemplo, pues la Divina Comedia es una obra religiosa y poética a la vez, que solo tiene sentido como religión y como poesía. Lo que sería absurdo es alguien que creyera verdaderamente que en el mundo hay un cono invertido en el cual se desciende hasta el infierno, etcétera, etcétera, ¿no? O sea, si alguien toma la Divina Comedia como una explicación geológica del mundo, se equivoca. Si lo toma como una visión poética de significado, etcétera, del mundo, es muy aceptable y lo ha sido en nuestra tradizione culturale, no? Nella nostra tradizione culturale scienza, poesia e religione sono realmente strette in maniera intima. Per esempio il professore citava appunto la Divina Commedia di Dante Alighieri oppure Omero, però ovviamente la Divina Commedia, per esempio, può essere compresa come unione tra una visione religiosa dell'epoca espressa in poesia, certamente non come un trattato geologico sulla Terra, per esempio appunto nella rappresentazione del cono invertito che porta all'inferno. Religione e poesia quindi convivono, però ovviamente si tratta di ambiti semantici molto diversi rispetto a quelli della scienza. Senta, allora volevo chiederle se diciamo, si può, insomma, un parere su questo, su quest'idea che la religione ha però un carattere forse tradizionale, più diciamo connaturato col sociale negli anni. La democrazia qualche volta diciamo non è ben invece radicata. Cambia, potremmo dire, in Italia ogni 5 anni, cioè il concetto di democrazia forse è meno stabile di quello della religione. Quindi la religione ha un peso anche, un certo senso sociale, cioè più, diciamo, più tradizionale, più nel tempo si è legata all'aspetto sociale. La democrazia dovrebbe legarsi a questo aspetto sociale, però qualche volta è anche più instabile. Grazie. Sí, o sea, que mientras que la religión de todas maneras es más estable. Sí. Bueno, no, yo perdone, pero discrepo de usted. Dudo mucho que el concepto de democracia, ni en Italia ni en ninguna parte, cambie cada 5 años. Creo que la evolución del concepto de democracia histórico, efectivamente, todo lo que es real e histórico cambia en el tiempo. Hoy, por ejemplo, la religión ha cambiado enormemente de hace un siglo o 2 siglos, ¿no? En el siglo XVIII, la primera condena a la Declaración de Derechos Humanos de la Convención Francesa, la primera condena a los derechos humanos en nombre de los derechos divinos vino del Papa. Y los papas han condenado la idea de libertad de conciencia o de derechos humanos hasta el Concilio Vaticano II. Hoy, en cambio, el Papa, si no le entiendo yo mal,
es un abogado a favor de los derechos humanos. Ahí tiene usted un cambio mucho más radical en la Iglesia que el que ha existido, por ejemplo, en el concepto de democrazia prácticamente desde Pericles. In realtà non è così poi tanto vero che forse cambiano i governi, sì, ma il concetto di democrazia dovrebbe rimanere stabile. È anche vero che l'interpretazione dei fatti storici è un'interpretazione che è sempre in trasformazione, come per esempio il fatto che molti papi si siano opposti alla pratica dei diritti umani fino al Concilio Vaticano II. Quindi in realtà i due fenomeni, se così vogliamo chiamarli, della religione e della democrazia, sono principi dinamici che comunque cambiano nel tempo e forse non è poi così vero che la religione si basa si basa sulla considerazione degli aspetti sociali e non la democrazia, ma che entrambe sono concezioni dinamiche. Mi fa problema la distinzione nettissima tra ambito della scienza e ambito della creazione fantastica, in cui lei colloca la poesia e la religione. Indubbiamente è una proposta, direi, indispensabile per inquadrare e tentare di comprendere la realtà. Però a me sembra di intravedere delle zone grigie. Intendo dire, nella religione o nella poesia noi ritroviamo riferimenti o lessico e sintassi che sono della scienza o della quotidianità. Faccio un esempio. In Leopardino dice si parla dell'infinito suggestivo e si parla della siepe. L'infinito forse appartiene al linguaggio della creazione fantastica, la siepe è un dato di realtà che rientra nell'ambito dell'esperienza. Così come nell'ambito, voglio dire, del cristianesimo c'è la prospettiva trascendente dell'aldilà, ma c'è anche il comandamento di amarsi gli uni gli altri, oppure il precetto che Gesù dà al giovane ricco: vai, vendi quello che hai, prendi quello che hai e dallo ai poveri. Questo, dico, appartiene al linguaggio dell'esperienza, non al linguaggio, diciamo, metafisico. Grazie. No, bueno, yo he intentado decir que esta separación no es absolutamente radical, es decir, la ciencia maneja conceptos límites que entran en el terreno de la imaginación, el Big Bang o tantos otros conceptos de la metafísica misma. Son necesarios científicamente, pero son límites que están al borde, digamos, de lo que puede ser experimentado por la ciencia. Y efectivamente, muchas ideas básicas de todas las grandes religiones, la fraternidad humana, la vulnerabilidad de los seres humanos, etcétera, son algo experimental y existencial totalmente aceptable. O sea, no es una separación radical, por eso digo que creo que pueden ser complementarias y que uno puede tener una mentalidad poético-religiosa sobre una base de conocimiento científico. El problema es cuando esa base poético-religiosa anula el conocimiento científico y lo sustituye. Ese sería el momento en que realmente ya podríamos entrar en conflitto, no? Ciò che non è messo in dubbio è il fatto che possano esistere in maniera complementare le due sfere. Ciò che risulta inammissibile è che, per esempio, sulla base di conoscenze scientifiche si instauri una conoscenza che è religiosa, quindi si parla sempre di conoscenza, ma che questa conoscenza si sottometta a quella scientifica per prevalere o per sostituirsi a quella. Quindi in realtà esistono degli ambiti della scienza che si aprono alla produzione poetica e simbolica. Però è necessario mantenere ben precise le differenze che esistono tra questi due ambiti e questi ambiti semantici anche, per cui non far prevalere l'immaginazione poetico-simbolica sulla scienza, perché sono due cose comunque distinte anche se complementari. Bueno, muchas gracias. Muchas gracias.
Grazie.